Oh, ma guardati! Sta diventando sempre più malvagio! Ti prego, ti supplico, dimmi che stai scherzando! Sarà meglio che vado a dare la maldizia a Siregetto! Sì, cosa è successo? Ciao Morgana, Siregetto è là fuori! Ciao Siregetto, con il cuore franco-matto ti devo dire che... Siregetto! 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 Oh, bravo! Ci rimasto malissimo! Ma giuro che su fatto non sarà vendicato a qualsiasi costo! Siregetto! Ciao! Siregetto! Siregetto! Dicolt Bravo